Ve ne siete andato? Meglio così. Però potevo pure salutare. Le bimbe innamorate, no, arancini comprate, il magico sapore. D'accordo, basta con il lei, da questo momento ti darò il tu. È troppo matto. Hai visto che stai ridendo finalmente? Non sto ridendo. Ah, peccato, perché secondo me quando ridi sei molto più bella. Una volta, forse. Pace. Pace. L'azzurro cielo, nel fulgore del suo sole primaverile, è solcato dalle grandi aquile dal cuore d'acciaio, arcobalenanti di tricolore, dirottate dai nostri piloti sulla via delle stelle verso i confini del mondo. Banale scherzo finito tragicamente. Hai visto che mi ha guardato? Ben vista. Che c'è? C'è che mi sono scocciata dei vostri scherzi, chiamiamoli così. Decorati come venti che non hanno vacillato di fronte al piombo e all'acciaio. Io non lo so che vi siete messi in testa, ma vi state sbagliando, questo è certo. E senza che fate quella faccia, avete capito benissimo. Antonietta, io non avevo, ti assicuro, nessuna intenzione. No, ma che? Ma avete abbracciato per combinazione. Voi uomini siete tutti uguali. Ma io me l'aspettavo. Da stamattina. Te l'aspettavi? Da me? Primi tre moschettieri. Poi il caffè. Certo che nel vostro ambiente deve essere diverso. No, lasciate che faccio da sola. Ma no, anche a casa aiutavo sempre. Attrici, cantanti, annunciatrici. Apposta vi siete fatto mettere il telefono. Vi è fatto di pensare alla scossa e il contatto di questa bella città, il ruolo di tanta storia, darà al genio mistico e meditativo del cancelliere del Reich. Non mi hanno mandato via dalla radio per la mia voce. Disfattista, inutile e con tendenze depravate. Così hanno detto. Non capisco. Hai capito benissimo. È così. Baci, bozzichi, tappate, mani sotto le vesti. È questo che ti aspettavi da stamattina. E questo si deve fare quando si resta soli con una donna. Rispondi, tanto tutti gli uomini sono uguali, è vero? Non mi toccate, lasciatemi. Bisogna farvelo sentire, perché questo è il muscolo più importante. È vero? Non mi toccate. Mi dispiace per te, ma ti sei sbagliata, cara. Ti sei sbagliata! Io non sono quel maschione vinile che speravi! Sono un frocio! Frocio! Così ci chiamano!